Raffaello Voglio farle vedere una cosa Raffaello Meraviglioso Guardi il volto di Gesù C'è una tragica grandezza nella sua sofferenza Era un ebreo anche lui Voi lo avete crocifisso? Il vostro giudaismo nasce da radici criminali La nostra sacra missione è stirparlo Non ci vedo nulla di sacro Solo fanatismo Voi siete come funghi Sembrate buoni ma in realtà siete maligni Avete in mano industrie, banche, giornali Una stirpe immonda tenuta insieme dalla sua congenita malvagità Un piccolo popolo diviso senza patria, senza esercito Mi fa davvero così paura? Interessanti posizioni, Hertelio Puntigliose Ostinate Ma in totale malafede Lei insiste nel negare l'evidenza Presto avremo modo di approfondire il discorso Ora mi voglia scusare Io voglio la lista dell'evidenza Che ci sono in questo palazzo Jawohl Grazie.